Amici sportivi, buon pomeriggio e ben trovati dal Pala Badiali di Falconara. Nel frattempo partiti, calcio d'inizio quindi per Città di Falconara, Italcave Real Stat, che però sul fastidio portato da Tati perde il pallone. Attenzione a Marta, la sfera sul suo destro, conclusione che chiama in causa Margarito. Corner per il Città di Falconara, taglio di Guti, si fa vedere Marta, il pallone arriva da lei, destro! Sembrava fatta per il Città di Falconara, invece il pallone è terminato fuori. La palla l'ha riguadagnata la squadra di casa, ma Ferrara accelera! Conclusione di Ferrara che come al solito appena entra in campo graffia, respinge, si espone al contropiede di Città di Falconara, urla Massimiliano nelle indicazioni di difesa, Renatigna, salta un avversario, Renatigna all'appoggio, il tiro di Biase, salva tutto! Non ha sfruttato il contropiede il Città di Falconara, ancora molto spazio, attenzione Renatigna, si è persa Pereira, sbaglia il controllo Pereira! Ed è un'occasione mancata, ma non vuole smettere, mamma mia, Isa Pereira cosa ha provato? Renatigna vuole fare tutto da sola, ancora Renatigna va sulla fascia, c'è Marta a dar fastidio, ancora una conclusione, calcio d'angolo, attenzione Marta è molto libera, conclusione con il piatto, Renatigna, controllo, danza sul sinistro, guadagna spazio per calciare, ci prova col destro, Di Biase c'è. E quindi si è creato lo spazio per calciare mentre c'è il colpo di testa a rete! Guti segna lei, la più lesta di tutte nel mordere in area di rigore. Tati mette in mezzo, bella palla per Marta! E c'è il gol della numero 7 spagnola. 2-0 del Città di Falconara a 1,54 dall'intervallo, ha segnato Marta. Soldevilla riceve all'indietro il pallone, di nuovo Renatigna, di prima gran palla, prova ad allargare il gioco, Soldevilla in mezzo, gol! Che gol fantastico dell'Italcave Real Stat, un'azione meravigliosa finalizzata con l'ultimo tocco di Russo. Suona la sirena, finisce un gran bel primo tempo, 2-1 per il Città di Falconara sull'Italcave Real Stat. Palla al centro e via al secondo tempo. Margarito che alla fine ha avuto la meglio, mentre Boutima si gira e realizza un grandissimo gol, quello del 2-2 dell'Italcave Real Stat. Gran giocata di Sara Boutima. Chiude Pato, Nona accelera, Nona gran dribbling, Nona in area, il tocco, rete! Raffaela Pato Dalmaz su una di quelle giocate da strusciare i piedi, da ripulire i piedi a chi gli ha servito l'assist, ovvero Nona, e così fa Pato. L'esultanza per una giocata meravigliosa di Nona, deve solo appoggiare in rete Pato. Luciani si incunea, palla per Marta, sinistro Margarito, ci mette una gran pezza. Ferma tutto dalla parte opposta, Renatigna, gran dribbling, manda a sbattere l'avversario, Renatigna, il tocco ed è un miracolo di chiusura, quella di Isa Pereira, è un gol che viene festeggiato come tale per la sua squadra, su un capolavoro di tecnica di Renatigna, con massima emotività. Bella invenzione di Ferrara, Luciani! La manda da Renatigna, va da sola contro due, Renatigna, dribbling sullo stretto, ancora Renatigna, prova a calciare! Mamma mia Renatigna! E quando si mette in modalità difensore non lascia passare nulla. Renatigna! Dal nulla! E ora Tati esce fuori su Valerio Smith, attenzione, Mansueto si gira e chiama in causa a un ottimo intervento Angelica Di Biase. Dalmaz. Bella palla per Tati, Tati! E trova la gran risposta di Margarito. Lo concede nuovamente allo Stat, Nona però recupera la sfera, si lancia in avanti, arriva come un falco, Pato, l'ha vista, Nona! Ma non ci arriva ad un soffio e addirittura Pato Dalmazzo colpisce forte involontariamente su Margarito, brutta botta, non riesce ad appoggiare il piede sinistro e gli applausi sportivi. Riesce addirittura a stoppare il pallone, poi lo perde clamorosamente Di Biase, riesce a fermare in qualche modo la conclusione di Mansueto. Luciani va in contropiede, Sofia Luciani, il capitano Luciani, destro! Palla fuori! Soldevilla pensa alla soluzione migliore, appoggia proprio per lei, per la numero 22, poi va via, ruba palla però Luciani! Luciani! Luciani ruba palla! E poi scaraventa il pallone in fondo al sacco. È il gol del 4-2, ci pensa il capitano Sofia Luciani. Renatigna ancora porta il pallone, la sfera si scopre, Marta, pallonetto, la palla deviata, ma viaggia verso la porta avversaria e termina fuori. E infatti continua a distribuire applausi. Attenzione, superiorità Falconara, 2 contro 1 da questa rimessa, Pato, pallone sul secondo palo per Marta, che trova la doppietta personale. E adesso sì, chiude i conti.
5-2 per il Città di Falconara. Calcio di rigore, rincorsa di Patto Dalmaz, destro, rete, e l'aveva anche intuito Mansueto, ma gonfia la rete Raffaela. Patto Dalmaz è 6-2 per il Città di Falconara. Arriva il suono della sirena, 6-2 vince la squadra di Massimiliano Neri, 12ª vittoria consecutiva, 12ª vittoria in 12 gare.